Vous voyez, Pasolini travaillait toujours de l'intérieur des endroits où il savait que la pourriture existait pour la faire sortir. Et il écrit des articles d'accusation ferme contre la démocratie chrétienne. Il écrira encore à août 1975, donc 2 mois et demi avant sa mort, il écrira encore une grande dénonciation de la pourriture italienne et du fait qu'existe en Italie un complot permanent, secret, fait des gens masqués et qui sont des gens qui font partie du grand pouvoir public qu'il met à l'intérieur du palais, del palazzo, en fait, c'est-à-dire l'endroit de l'intrigue. Et tout ce qui se vérifie en Italie de ces jours-ci, la loge PD, les grandes personnalités démocrates chrétiennes compromis à l'intérieur d'un complot, les grandes personnalités de la presse italienne, les direttori dei journaux, les généraux, les chefs des services secrets. In conclusione, il PSI e il PC dovrebbero per prima cosa, se vale questa ipotesi, giungere ad un processo degli esponenti democristiani che hanno governato in questi 30 anni, specialmente gli ultimi 10 l'Italia. Parlo proprio di un processo penale, dentro un tribunale. Andreotti, Fanfani, Rumor e almeno una dozzina di altri potenti democristiani equivi accusati di una quantità sterminata di reati che io enuncio solo moralmente: indegnità, disprezzo per i cittadini, manipolazione del denaro pubblico, intrallazzo con i petrolieri, con gli industriali, con i banchieri, connivenza con la mafia, alto tradimento in favore di una nazione straniera, collaborazione con la CIA, uso illecito di enti come il SID, responsabilità nelle stragi di Milano, Brescia e Bologna, almeno in quanto colpevole incapacità di punire gli esecutori, distruzione paesaggistica e urbanistica dell'Italia, responsabilità della degradazione antropologica degli italiani, responsabilità questa aggravata dalla sua totale inconsapevolezza, responsabilità della condizione, come suol dirsi, paurosa delle scuole, degli ospedali e di ogni opera pubblica primaria, responsabilità dell'abbandono selvaggio delle campagne, responsabilità dell'esplosione selvaggia della cultura di massa e dei mass media, responsabilità della stupidità delittuosa della televisione, responsabilità